Siamo coni Ma che buono C'è un cornetto adesso Aspettate, provo prima io No, vado a prendere un cornetto Ci vediamo dopo Ciao ragazzi Torna qui, devi giocare Scusate Ho tratto solo un maxibonk Arrivo e parto anch'io Cos'è? Aiuto Come facciamo a fare questa salita con dei coni però? Col portiere dell'amicizia Fere, forza, devi venire anche tu Non cammina sta cosa Ci ho fatto un tiro che è abbastanza forte E non mi sto mossa Sempre in coppia voi due Aspettate che provo a scalare Vai Non mi sono mosso di un minuto Bello, bello Ti sei spostato tantissimo Ho un'idea, ho un'idea Passo da sotto, passo da sotto Ok, sì, è la cosa migliore con i coni Io ci provo Aspettate, aspettate Au, mi sono spiantato male io Spostati Ok No, mi hai spinto male Perché? Mi sono messo davanti Oh sì, ce l'ho fatta Che te l'hai fatto? Gioco 5 dollari sul fatto che non ce la fa Aspetta Ce la può fare Guarda, eh Ma dai Ma che sfiglia Come faccio? Fa saltino Brava, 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 brava Io ho continuato a provare da sopra Ma era davvero impossibile Ho dovuto lasciare perdere C'è stata abbastanza brava Ci siamo stavolta Chi va? Vado, vado Vai Ferre Più o meno, provo io Ferre Dovevi fare tutto il giro Non dovevi fare metà giro E l'ho capito ma non mi è uscito Ragazzi, io vado e ci vediamo O vi aspetto Aspettaci, aspettaci un attimo Ok, dai, faccio la parte Arriviamo Forse, eh Perché sinceramente sto avendo qualche problemino a girare Eccomi Eccomi Buongiorno Ecco che salto Buongiorno, hai visto? Ok, lasciamo Fer indietro Non arriverò mai Non arriverà mai Uh, di pochissimo Siamo dei cilindri Come si muovono i cilindri? Malamente Facci vedere tu, dai Vado io Per primo Perché sei esperto, vai Ho faiuto Dai, va abbastanza Pensavo fosse un po' più pietato Aspetta di scalare la collinetta Ui Fatto Più o meno Era fatto tutto ganzo ganzo Lui Ah, ah, ah Ce l'ho fatto Bellissimo quel colpo Sono sul bordo Lo faccio anche io Non mi colpire Non mi colpite Ok No, dai, non è giusto Rotolo Rotolo, non voglio Non vogliono No, è vero Perché? Non guardate Non ho fatto nulla Mi ha toccato male No E ho sbagliato Non l'ho fatto Ui Guarda Steph che lancio Passo da sopra Ah, ma vale a salire lì? Sì che vale No, no, no Siamo dischi da ok Ok Eh, vabbè Vado Vai Steph Vai Steph Ui, troppo Aspetta, parto anch'io Ok, adesso so Non finito nel buco Non finito nel buco Non è una buona cosa in questo caso No, il buco direi di no No, no Dove vai Fere? Ciao Fere Aspetta, aspetta C'ho paura Aspetta C'è un altro buco qui davanti Ok, bravo Occhio che c'è un altro buco Io ti passo qua a fianco Non cadere Bravo Steph Bravo Steph No Aspetta, aspetta C'ho la paura che mi buttate di sotto Attenti a come mi toccate Non toccatemi Va troppo veloce il disco No, no, sono caduto È un qualcosa di incredibile Ok, ce l'ho fatta Ho trovato funghetti allucinogeni in compensa Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Anche Lon Dai Fere No, no, è troppo difficile Te la sei complicata un po' adesso Eh sì Piano, un po' più piano Adesso piano Ce la puoi fare, ce la puoi fare Piano, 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 piano Perché va davvero tanto È leggermente No, no, no Questo è perché mi consigli le cose che fanno schifo Leggermente meno piano Perfetto, perfetto, dai Mamma mia, che sudata Guarda, siamo pari, Elon 25 pari Davvero? Siamo stelline No, ma che carini Vado Non lo so, è lontanissima, mi sa Oh, sono passato sopra Non so come sono passato sopra Non vale Ma dove dobbiamo andare? Non lo so, Steph Io sto seguendo te E io stavo seguendo te Vai di qua, Steph Di qua la pista Fere, dì che sei passato vicino la pista Ah, ecco L'ho visto L'ho visto Buono, buono Sono vicino Ok Lon, guarda questo Vai Sta lontanissimo di precisione Bravo Bravo Vai Fere, tocca a te Ok Quasi, quasi, quasi Dai, tiro per ultimo Tiro per ultimo Vai Fere, vai Fere Sì, vai Perfetto Buona Ho recuperato un cubo Questa è andata bene? Questa è andata bene Hai guadagnato un punto Per una volta non ho fatto troppo schifo Esatto C'è un tronco tra di noi Allora Io so cosa fare Guardate, imparate Poink Perché ha saltato? Non lo so Bucca otto Dov'è? Siamo uova per inciso È là in fondo Dovremmo prendere la rampa Sì, io vado in tiro massimo Pronti? Ok, vediamo Ha funzionato? Quasi, quasi Quasi, sì Ciao Fere No, peccato Ok, ce la possiamo fare Adesso cosa facciamo? Bucca, buca, buca con due Ma non ci credo Ma che fortuna Ma che fortuna Buco incredibile, ammetto Vai Stef Ok, io ho fatto tre Io ho fatto tre Almeno non rimango troppo indietro Quasi, quasi, quasi È arte questo È un nuovo modo di fare golf Stai Sì, sto sperimentando E quindi È golf sperimentale Brava, brava Ci faccio capire Aspetta, aspetta Perfetto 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 Tu non capisci Non capiti i tipi di tiri Ma alla fine ce la faccio lo stesso Non mi sta distanziando Non è possibile No, no, no Cosa siamo? Palle di Natale siamo Quello dell'albero Infatti vedo che abbiamo una gobettina Quella è problematica No, quella è per la postura Stiamo seduti davanti al computer Tutto il giorno No, troppo lungo Decisamente troppo lungo E io troppo corto Aspetta Decisamente ritroppo lungo Ok Posso saltare? Finito Non ce la faccio Cosa vuol dire, Fede? Ce l'ho fatta Non ce la faccio Ma è difficilissimo Come hai fatto a fare quello più strano? Come hai fatto? Non lo so, non lo so Allora, mi sono lasciata da lì E ho rimbalzato Steph, una questione di o no Non ce la faccio Proprio mi parte bomba E sono arrivata lì Beh, non è che possiamo farla Steph, si può passare da sotto Ah, no vabbè Io ci devo riuscire Io ci devo riuscire Vado Finalmente ce l'ho fatta Finalmente ce l'ho fatta Adesso devo riuscire a fare la buca No, io mi sono autofregato Ok Ah no, ma no Salta Aiuto Sì, lo ne ho credito Sono tornato in pista Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Dai due tiri, ce la fai Ok Ne ho ancora uno 15 tondo 15 tondo Yes Ma tu È uno scivolo È uno scivolo? Sì, è uno scivolo Ok, ho scivolato male però Sì, vabbè Però è uno scivolo Lo devi beccare Eh, oh Quando è uno scivolo Mi è cito facilmente Te lo consiglio Eh, bisogna andare lì Oltre Dove ho sbattuto? No, Fere Su di me, scusa Violenza Le palline Bella Bella, no Sono tornati indietro No, ma me lo potevate dire Che era un tiro lungo Accidenti E io ho tirato anche troppo lungo Vai Fere, ti aspetto io Mi sembrava scontato C'è tutto che ho sbattuto? Non lo so Ho sbattuto nel lungo L'hai visto? Vai Fere Bellissimo Bello Un po' troppo Leggermente di meno E sei perfetta Vai, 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 vai Facci vedere Facciamo un tifo per te, Fere No, troppo poco Un po' troppo poco Un po' pochino Scegliete un buchino, ragazzi Cosa vuol dire? Come scegliete un buchino? Io vado E cambia qualcosa? No Devi sceglierne un altro, poi Aspetta, io scelgo uno a caso L'ho mancato Ma come hai fatto a mancarlo? Eh, oh, c'ho la mira a schifo Ne sceggo un altro qua Io sono qua a fianco a te Sto facendo tanti tiri, io, onestamente Buongiorno, amici No, ho fatto una roba incredibile Guarda, lì vi hai visto entrare Vai, non, manchi solo tu Manchi solo tu Aspetta più Oh, sì, ma ho fatto 80.000 tiri Ma porca Sei Sette Vai Sette, ok Ah, mi hai recuperato Fare così Bravo, Steph Bella partita Aspetta Oh, oh, oh No, a me non è andata bene A me non è andata bene Se non avessi rimbalzato lì Non è male Sono ben orientato, però Aspetta, aspetta Troppo Vai Uh, chi ho schivato? Attenti, perché lì si rimbalza tantissimo Vai, Steph, vai, Steph Ti aspettiamo Aspettate Così Ok, ok, ok Ho fatto un doppio rimbalzo Quasi, quasi Ucce di quasi Piano piano Opla Perfetto E opla Pareggio in questo? Sì, quattro pari Ok, ok Siamo rimasti vicini In fondo a destra Possiamo saltare qua in teoria C'è una mappa Dici, prova Facci vedere Come prova Così Che fortuna Ha funzionato Ah, sì È vero Io non ce l'ho fatta Perché è difficile Ma allora io provo a saltare anche questa volta In teoria, sì Uopla Bravo, Steph Aspetta, ho saltato malissimo Però ce l'hai fatta Ce l'hai fatta No, mi ha fregato Non l'avete fatto Ok, ok Perfetto Benissimo Io sto rotolando indietro tutto il tempo Aspetta Perfetto Oh no, ho mancato di fuoco Dove sei? Ah, stai ce l'ho facendo Chi va piano Va sano e va lontano Non mi cadere Sta facendo la panoramica lei Mi cade giù Cioè, guardate Non cadere Dove sei? Sei tornata all'inizio? È peggio dell'inizio il punto dove adesso C'è più lontano rispetto all'inizio Non si sa come Perché sono questo coso strano? Sì, fiera di essere un cilindro Sono una stellina È un tetto? Cos'è? Allora Oh, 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 oh Sì, è un tetto Sì, un tetto sono finito malo malo Dopo il tetto cosa c'è? Una caduta bruttissima Ma dobbiamo andare a sinistra? Non capisco la strada Nemmeno io Aspetta, ci riprovo Aspetta, aspetta Aiuto, aiuto Se arrivate dall'altra parte ci sono i buchini, vedi? Ah, ci sono i buchini Però quello non va bene Aspetta, dovete scegliere quello giusto Così, cari Ciao No, Ferre, mi hai così spinto Nemmeno tu hai spinto, Ferre Non mi muovo Non mi muovo Non c'era neanche bisogno di prendere più il buchino Grazie a sé Ce l'ho fatta Mi ha risparmiato un tiro Ce l'ho fatta davvero Ferre, non devi aiutarla a vincere È meravigliissimo Ci dovevo provare Io ho già fatto, caro Come hai già fatto? Eh sì Ma parlo cane Praticamente, voi siete andati sul buchino No, in tre tiri Siete andati sul buchino Quando il tetto vi poteva fare da rampettina Per scendere piano piano Quindi bastava fare un colpo forte Ma non troppo Ma no, ma è troppo pro quest'uomo Esatto, cioè era troppo Troppo, troppo Però io non faccio le strade Dove dobbiamo andare? Almeno io Vado Ad cazzo Non era da fare il tiro ad cazzo Aiuto, sono qua sopra L'acqua non viene lì Sono finito sul porticciolo io, ragazzi Io vado Io sto Sto navigando Io sono finito sul porticciolo Dov'è la Ma perché sono finita qui con l'acqua E voi invece siete lì giù Ma io non vedo lo stesso dove dobbiamo andare Cioè, Steph, che ci fai anche tu qua? E poi sono confuso Ah, l'ho visto Aspetta, Ferre, sei giusta No, stai tornando indietro, Ferre Devo andare dall'altra parte Sì È quella laggiù? Sì Ok, ok Ok, ok Però pure giusta fin dall'inizio Allora, io seguendo voi Mi fate sbagliare Ma io sto andando a pescare Cosa volete? Oh, scusa, Ferre, scusa, Ferre Ti ho colpito No Ciao, Steph Ciao, Steph Dai che cadete fuori Guarda, Steph Ce l'hai fatta? No, di pochissimo Aspetta, aspetta Eh, quasi, quasi, quasi Ok Non mi butto te fuori Non devo sbagliare Non mi butto te fuori Vai, Ferre Aspetta, Ferre, aspetta, Ferre Faccio il cavaliero Ma dai Dai, Ferre Il bello è che salta Non dare il colpo troppo forte Vai Ok Brava, brava Brava Ora faccelo in un colpo solo Peccato Non mi fissate Peccato, peccato Ecco, sono entrato Sono entrato Non volevo fissarla Ammettiamo l'imbarazzo 12 Quasi, quasi 13 Davvero Davvero Andiamo anche a 14 Davvero Ok, buono, buono, buono Stiamo a 6 Eh, manca una Mi sa che Steph vince questa gara, eh Ho 6 punti di vantaggio Cos'è sta roba? Aspetta Questo è un ponte Cos'è? E poi dove andiamo? Non, onestamente non lo so Ah Aspettate Pum Oh, ok Non è male Ok, ho capito Ho capito come bisogna fare Sì, ma è difficile, gherrimo Ci sono dei carelli pericolosissimi Ah Fatta, fatta No, ce l'hai fatta Non ci credo Aspetta che cerco di allinearmi un po' meglio Brava, Ferre Bel tiro Ce l'ho fatta Però Ne ti aspetta, ti aspetta Ha vinto Steph Ha vinto Steph Bella gara Uff Guarda con che distacco che ha vinto Quest'ultimo colpo è stato meraviglioso È stato meraviglioso Davvero, davvero bellissimo Che sudata ragazzi Bella sta pista comunque È difficilissimo sto gioco Si, tanto tanto Il golf non è impegnativo Guarda Sbaglia di grosso Si sbaglia Buongiorno nella casa spettrale Siete pronti a giocare quest'oggi? Ma io c'ho paura Sì Ok, vado Parto in bomba No, neanche troppo in bomba A me questi cilindri stanno un po' antipati Arrivo, arrivo Infatti Ci sono Infatti lo sapevo che sarebbe Quasi Oh no Ok Ok E Steph è sempre primo Vai, Ferre È andato bene Vado È andato bene Papà, io aspetto la mamma che faccia lei Adesso arrivo Il cilindro è insopportabile No Ecco qua Vedi, è insopportabile Ok, ce l'ho fatta Ok, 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 dai Papà, Steph è già primo Non è vero, non è vero È solo un'illusione Almeno non ho fatto 15 tiri Siamo un uovo Allora Secondo voi dopo quella specie di rialzo Vado C'è subito Cos'è? Cos'è? Ah, no, no, no Ok, ce l'ho fatta passare C'è un buchino sulla porta, ragazzi Ma No Salta, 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 Steph No, no, no Non cadere Vai, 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 Fere Vai, Fere No, quasi Aia Dannato uovo che mi hai storto Aspetta Ok Rotolo, rotolo, rotolo Cos'è sta roba? Guardatevi che spettacolo Che bella Guarda le sedie Bellissimo Le sedie sono bellissime Le sedie sono bellissime Allora, allora, allora La vedete la bandierina? No È la destra, direi È lì in alto È lì in alto È lì in alto È lì in diagonale Ok, ok Aspetta Quindi Esatto Esatto Bellissimo No, è questa qua, ragazzi È questa qui Dove sono io? Eh sì, sì, sì Io stavo guardando quella Ah, io stavo guardando quell'altra Sono stupido Anch'io stavo guardando l'altra Ok, scusate Io l'ho sbagliato tantissimissimissimo Allora Uh, yes Bravo Aspetta che arrivo anch'io Se lo fai anche tu No, dai No, volevo che mi spingesse a fare Volevo che mi spingesse a fare Ci ho provato, ci ho provato Grazie Ma che ci ho provato? Devi essere contro Fammi vincere Vabbè, ma lei È talmente tanto sportiva Che ti dà una mano Dobbiamo andare sul tavolo Sul tavolo Tutti sul tavolo Gara ci si goda sul tavolo Ho fame Ui Non ce l'ho fatto Ho beccato la ragnatela Ma porca di quella porca Ah no, ma si può cadere? No, non è vero Ok, ragazzi Cos'è successo? No, no, no Non si capisce nulla qui Non ce la faccio No Io mi sa che qua faccio 15 Non è possibile Oh, sono salito sopra Mi è andato anche bene Io penso di essere nella strada giusta È ferro nel posto giusto Ma perché quando sono strane vai bene tu? Sono dalla parte sbagliata Io invece Eh sì, anche io sono finito lì Guarda Mi è successa la 60 antica cosa prima No, non ce la farò mai Vai Fede Ti vedo Non ce la farò mai Ciao Fede Ah Ci sono le sedie che mi buttano in giro Aia Aia Beh, guarda Alon Peggio di me non puoi fare Ho fatto 14 Sono andato all'altra buca Io sono andato direttamente all'altra buca Ti sto guardando in questo momento E sto sperando che fai 15 No, io sono a 14 Perché non riesco a entrare Sono qui da due Giusto perché sono sportivo Non ce la faccio Se non ce l'ho fatta ad entrare nella buca Mettà, mettà, mettà No, no Sono mica data finita la buca Ma devi salire Guarda il poverino Si è incastrato No Orribile Bene Bene Io c'ero e non sono riuscita a finirla Ma è impossibile Cosa si chiama stavolta? Ancora uova Siamo delle uova Mi sa Sì Ah, dove è la bandierina? Ho perso la bandierina È una rampa? No, non è una rampa È una rampa per andare da altre parti Otticamente mi sono messi Lonn, prova a fare un altro colpo Io? Ma perché devo andare io? Perché così vedo Ok, vado Esatto Sono sopra il cammino Aiuto Funziona? Ce la faccio Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ma guarda quanto salda Ce l'ho fatta Ho avuto paura Allora Io provo No, vabbè Difficilissimo Così No Quasi, quasi, quasi No Qua ci perdo un sacco di punti Non è possibile Ah, io vi aspetto Intanto gungolo Allora Ok Bravo Steph Bel tiro Però mi sono incastrato qua Peccato No, no, no Dovevi dartela valida Bravo Steph Ok Allora, siamo alla otto Siamo dischi E c'è una rampa Quindi ti ricordo E laggiù Oh mio Dio Questa è difficile Mi sa Vado di mega tiro di potenza Non lo fate proprio mai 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 Così, secondo me Perché dai Fere Cosa hai fatto? No, perché la rampa ti fa tornare qua Io l'ho presa Sì, ma ho capito Ma mi hai fatto sbattere su di te No, hai visto Steph? Ho fatto la corciatoia Non imbroglia sempre Cioè adesso Non lo vedo mai Questa rampa così Facciamo farla così Incredibile No Dove sono finito? Incredibile Ma nella vita Questo turno è incredibile Si fa No, Fere Cos'hai fatto? La rampa che mi ha portato direttamente qua vicino alla buca Non ci posso credere Siete di là voi altri Io ho già fatto Io ho già fatto E anche Fere Ma no Ho fatto schifissimo io stavolta Aspetta Vai Ok Bravissimo Eh, ho perso tantissimo qua Grazie per i due punti Io vado di massima potenza e salto pure Mamma mia Cos'hai fatto, Steph? No, mi hai rimbalzato fuori Il salto della vita Fere, cosa dobbiamo fare? Non lo so Mi sto buttando Ah, è così Prendete la ragnatela E vi fa cadere di sotto E c'è la pista Dove? Cioè, tu cadi Ed è una cosa positiva Ah, ok Ah, che figo Bella, bella, bella Chi ho fatto io ho detto Dove sto andando? Eccomi Un di pochissimo Ok Fatto No Guardi, Steph Tanto sei avanti di 8 milioni di punti Vai tranquillo Opla Non mi interessa Guarda che roba È difficilissima sta partita È l'ultima buca Sì, è l'ultima Dove andiamo? Da una porta o dall'altra? Io vado di qua Ok Ti seguo Vengo con te Buona, buona, buona idea Buona idea, buona idea Eccomi Oh, mi hai colpito Aspetta, andiamo di rimbalzone Faigo Ahia Mi ha fermato Ci siamo colpiti a vicenda Ah sì? Non hai capito Sì Boink Boom, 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 boom Vado Oh mio Dio, guardate che roba Guardate che roba Bellerma E dobbiamo riuscire ad azzeccare il tempismo? Sì, ma è impossibile Io non ho capito più dove devo andare Ora Ok Buona Buona Ma è nella vita No Quasi, quasi Aspetta Buca Non è possibile Vai Steph Ci sono Ci sono Vai Fere Buca Fere a posto Manca Steph Ok Ok, ok Ce l'ho fatta, ce l'ho fatta Guarda con che vantaggio che ho vinto 7, 6, 7 Bravissimi Bellissima questa mappa Davvero È stata traumatica C'ho bisogno di uno psicologo Grazie a tutti Autore dei sorrisi